Ehi bro, un altro giorno ce l'hai fatta, però non mi sembri molto felice. Penso di sapere cosa stia succedendo. Penso che tu sia stufo di tutta questa merda. Penso che tu sia stufo di svegliarti ogni giorno senza sapere se cambierà qualcosa. Ma tu sei ancora qui, in piedi, e stai affrontando tutto quello che ti sta succedendo. Io voglio che tu non ti lasci andare, perché hai ancora delle persone per cui andare avanti. Io voglio che tu vai avanti. Sono felice che tu sia qui con me. Sono felice che hai superato anche oggi. E spero che di te non cambi niente, perché tu vai bene così. Stai facendo un ottimo lavoro. Sono fiero di te. Spero di rivederti presto, perché io sarò qui ad aspettarti. Grazie. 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 Grazie.